Buonasera e benvenuti a Fatti e Parole. Questa sera parleremo di agricoltura, cercheremo di tracciare un bilancio dell'annata agraria. Lo faremo con 4 ospiti esperti del settore. Alla mia sinistra Gianluigi Zani, presidente di Coldiretti Mantova. Buonasera. Alla mia destra Daniele Sfulcini, direttore di Confagricoltura Mantova. Ancora a sinistra Alberto Gandolfi, presidente dell'Associazione Mantovana Allevatori. Buonasera. E quindi Luigi Panarelli, presidente della CIA di Mantova. Buonasera. Vi ricordo la nostra mail che è fattiepparole@email.it, potete mandarci delle mail con delle domande per i nostri ospiti e potete anche suggerirci gli argomenti per la prossima puntata della nostra trasmissione. E vi ricordo che potete rimanere con noi ed essere attivi mandandoci degli SMS sul numero che vedete scorrere in sovrimpressione. Cominciamo con un contributo filmato. Abbiamo chiesto all'assessore provinciale all'agricoltura Maurizio Castelli di tracciare appunto un bilancio dell'annata agraria. Quindi mandiamo il servizio e poi i nostri ospiti si confronteranno con Castelli. Già l'odore della terra, odor di grano, sale adagio verso me. È sempre più difficile parlare di agricoltura, soprattutto in questo nostro territorio, perché noi parliamo e dobbiamo parlare di sistema agroalimentare, cioè la produzione agricola più la trasformazione, che in questo territorio, come in tutto il territorio lombardo, è molto robusta. Questa annata è esemplificativa di una realtà positiva in mezzo a tante difficoltà, come è vero esistono nella produzione primaria ed anche in parte nella trasformazione. Cioè il lattiero caseario, che è produzione di latte più trasformazione in formaggi, e per noi sono i 2 grandi formaggi, è un segmento che si è comportato positivamente sotto il profilo del reddito e positivamente anche perché qui abbiamo la cooperazione. La cooperazione trasforma il latte in formaggi grana padano e parmigiano reggiano. I maggiori prezzi, i maggiori redditi sono stati restituiti agli allevatori. Ecco, cominciamo con un giro di commenti. Io partirei da Zani. Presidente, è vero che la cooperazione sta salvando in un certo senso i redditi degli allevatori? Sì, la cooperazione sicuramente aiuta a far sì che il reddito dell'allevatore sia quantomeno in qualche maniera tutelato. Ecco. Però dobbiamo tenere presente bene che noi siamo e vogliamo portare avanti un discorso di una cooperazione che sia una cooperazione al servizio delle nostre aziende. Ci va bene quella cooperazione che magari prende un po' di prodotto dai soci e poi magari va a prendersi del prodotto che non si sa bene dove. Quella cooperazione che insomma in qualche maniera non è quindi a filo diretto proprio con i bisogni che hanno gli imprenditori agricoli dentro nelle loro aziende. Ecco, Sfulcini, lei cosa ne pensa? È d'accordo con la posizione di Zani? Ma io penso intanto che la posizione che ha espresso Castelli sia esattamente la rappresentazione esatta di quello che è l'agricoltura mantovana. E a Mantova la cooperazione è fatta soprattutto di cooperative di primo grado, quindi latterie sociali, cantine. Poi abbiamo una grande cooperativa di secondo grado, a Virgilio, e quindi è comunque una cooperazione a servizio sicuramente delle aziende agricole e quindi è effettivamente quella cooperazione che storicamente dà un valore aggiunto alle aziende, agli associati. È anche vero che veniamo comunque da un'annata del 2009 dove questa risposta non c'era stata, ma questo non è dovuto solo al sistema, diciamo, di trasformazione, ma al mercato, per cui la cooperazione non può fare dei miracoli, sicuramente può, nel momento in cui ci sono questi cambiamenti in positivo del mercato, dare un qualcosina in più rispetto a quello che può essere una compravendita pura del prodotto senza questa possibilità di dare un valore aggiunto che è la trasformazione, insomma. Ecco, ha parlato di un bilancio positivo soprattutto lui ha parlato del lattiero caseario. Non so, ad esempio Panarelli,
Lei come la vede? È stata davvero un'annata positiva? Ci sono state delle ombre? No, certamente l'annata è positiva, si sta concludendo anche positivamente, specialmente come diceva prima l'assessore sui due nostri formaggi, sul padano e sul parmigiano reggiano. Ma un po' di problematica c'è sul latte alimentare, in cui si fa fatica a avere un prezzo un po' superiore, dato che sul latte spot si parla di 42-43 centesimi, invece si chiudono dei contratti a fatica 37. Comunque credo che, stando nel tema anche della cooperazione, in questo periodo di crisi la cooperazione è riuscita a salvaguardare i redditi degli agricoltori. C'è riuscita, Gandolfi? Io penso di sì, penso anche che sia da rimarcare un po' la peculiarità del territorio mantovano. Bisogna ricordare che Mantova è l'unica provincia che può annoverare questi due prodotti all'interno del proprio territorio, parmigiano reggiano e grana padano. Ed è questa, diciamo, questa ricchezza anche di patrimoni culturali, storici, che ha fatto sì che Mantova sia una provincia, diciamo, molto fertile anche da un punto di vista delle idee, della cooperazione, e gran parte del latte prodotto in effetti a Mantova viene conferito in cooperativa. Penso che questa rete come posso dire, questo patrimonio culturale e questa rete di relazioni sia un sistema che oggi è tuttora molto moderno. Il discorso che come posso dire, il mondo agricolo ha creato e ha messo in piedi delle strutture che a ogni livello possano creare valore aggiunto sul prodotto. Questo penso sia una peculiarità molto importante che vada sottolineata, e vada sottolineato anche il fatto che la zootecnia nel suo complesso per Mantova ha un ruolo fondamentale. Ecco, al di là della zootecnia e del lattiero caseario, se si vuole tracciare un bilancio, però cosa si può dire? Si può dire che ci sono invece altri comparti che sicuramente non hanno vissuto questo trend positivo che ha avuto per fortuna il comparto latte. Ecco, mi riferisco in particolar modo al comparto della zootecnia da carne bovina e anche un altro comparto che a Mantova è molto importante, mi riferisco proprio ai suini. Il comparto suinicolo. Il comparto suinicolo assieme alla zootecnia da carne sono secondo me i due comparti che in senso generale stanno soffrendo veramente in maniera notevole. Ecco, aumenti da una parte verso questo fine anno dei costi di produzione nell'alimentare pure, a fronte di prezzi invece di vendita dei nostri animali che sicuramente sono sotto costo. Ecco, a proposito di suini, è proprio di questa settimana, della settimana scorsa, la protesta degli allevatori di suini al mercato. Ecco, da che cosa è nata questa protesta, Sulcini? Io più che una protesta direi che è stata una manifestazione di malessere, diciamo così, sicuramente dovuta a questo periodo che si sta prolungando in maniera insostenibile per le aziende dal punto di vista di andamento mercantile. A Mantova, dopo l'arrivo della CUN qui nella nostra provincia, che certamente ha visto anche così, il mondo organizzato cercare di favorire questo tipo di presenza qui a Mantova, si è comunque avuto un atteggiamento da parte almeno di una componente, quella diciamo, degli acquirenti, non trasparente all'interno del mercato, per cui c'è stato proprio giovedì scorso questa iniziativa un po' degli allevatori per cercare di sostenere in maniera diretta i componenti della commissione. Tra l'altro anche ieri al mercato di Milano si è ripetuta la cosa, nel senso che ieri mattina sono andati anche allevatori di Mantova a sostenere i commissari della componente allevatoriale presso la borsa merci di Milano, dove non dimentichiamo fanno anche il mercato delle carni, quindi a cascata poi il prezzo del suino vivo. Credo che oggi la situazione del mercato suinicolo soffra anche
anche dell'aumento dei costi che ci sono stati dovuti, perché anche il mercato dei cereali ha avuto un miglioramento, quindi le materie prime per l'alimentazione e per la produzione del suino comporta che ci sia un'ulteriore sofferenza da parte degli allevamenti suinicoli. Penso comunque che di per sé la CUN, la Commissione Unica, non risolve i problemi. No, certamente c'è tutta una filiera probabilmente da rivedere e da ritrovare quell'equilibrio all'interno della filiera, soprattutto per le produzioni di maggiore pregio che abbiamo, quindi del prosciutto, che possa ritornare ad essere un prodotto che remuneri il nostro suino pesante. Insomma. Potrebbe essere vantaggioso l'apporto dal punto di vista degli studi del CREFIS? Questo nuovo organismo. Ecco, il CREFIS è di supporto ai componenti della Commissione, nel senso che è uno strumento che l'amministrazione provinciale, in primis l'assessore, ha voluto, insieme alle organizzazioni, all'APA, eccetera, hanno voluto in supporto, in appoggio alla CUN qui a Mantova, proprio perché attraverso lo studio dell'andamento dei mercati, non solo quello nazionale ma a livello anche internazionale, possano servire come base per i nostri rappresentanti all'interno delle borse merci per una trattativa fatta il più chiara possibile, più trasparente possibile, con le maggiori conoscenze dei dati possibili. Zanni, ho visto che voleva intervenire. Sì, no, quello che diceva il direttore mi trova d'accordo e credo che sicuramente tutto quello che può essere di positivo e propositivo o a supporto meglio per arrivare a una definizione non tanto così dettata da scelte diciamo fatte buttando in aria dei dati per capirci, ma proprio per arrivare a una definizione di un prezzo che sia il frutto veramente di quello che è la commercializzazione degli animali nella loro sostanza. Quindi questo supporto del CREFI sicuramente è da vedere secondo me in maniera positiva, così come sarà necessario secondo me veramente modificare alcune regole proprio per evitare situazioni che si sono appena verificate, che sicuramente il lancio della monetina. Non sono, ecco, il lancio della monetina, mi riferivo proprio a questo, che sicuramente non sono positive per quello che è la definizione di un prezzo concreto. E aggiungo solo che secondo me un'altra cosa importante che dobbiamo riuscire a concretizzare è proprio l'evitare, rendere ben riconoscibile che quello che è il prodotto che arriva dai nostri allevamenti rispetto a quello che è prodotto che arriva da altre parti che i nostri allevamenti non li hanno mai visti. Basti dire che 2 prosciutti su 3 che circolano sul nostro territorio sono fatti con cosce che di suino italiano non hanno niente. Ecco, Gandolfi, immagino che questa sia una delle istanze dei vostri associati. Diciamo che l'associazione allevatori ha sempre svolto un supporto alla selezione e dunque è il compito nostro quello di migliorare le condizioni di allevamento e migliorare, diciamo, l'efficienza di questi allevamenti. Chiaro che viviamo con grande dispiacere, con grande sgomento la situazione degli allevamenti di suina, perché oggi siamo veramente da alcuni anni sotto i margini, sotto il livello di sopravvivenza per queste aziende. E sta avvenendo anche diciamo, un fenomeno di grande concentrazione di questi allevamenti. Penso che diciamo, la vacca da latte, per arrivare a un settore, per paragonare i 2 settori, è un settore che è rimasta, diciamo, un'azienda che ha spesso un proprietario che è il titolare dell'azienda. Purtroppo nei suini ultimamente stiamo andando verso un modello che è quello della società, che dunque lascia, diciamo, l'imprenditore non più nella scelta di essere imprenditore, ma diventa a dipendenza di quelli quasi un dipendente senza averne però i vantaggi del dipendente. Ecco, di concentrazione, non proprio di concentrazione ma comunque di grandi dimensioni, parla l'assessore Castelli in questo contributo.